La notte santa di Guido Gozzano Consolati, Maria, del tuo peregrinare. S'è giunti. Ecco, Betlemme, ornata di trofei. Presso quell'osteria potremo riposare. Che troppo stanco sono. È troppo stanca, sei. Il campanile scocca lentamente le sei. Sì, avete un po' di posto, o voi del cavalgrigio. Un po' di posto per me e per Giuseppe. Signori, ce ne duole. Le notte di prodigio sono troppi i forestieri. Le stanze ho piene zeppe. Il campanile scocca lentamente le sette. Oste del Moro, avete un rifugio per noi? Mia moglie più non regge. Ed io son così rotto. Tutto l'albergo pieno, soppalchi e ballatoi. Tentate al Cervo Bianco, quell'osteria più sotto. Il campanile scocca lentamente le otto. O voi del Cervo Bianco! Un sottoscala almeno avete per dormire. Non ci mandate altrove. S'attende la cometa, tutto l'albergo pieno d'astronomi e di dotti. Qui giunti, da ogni dove. Il campanile scocca lentamente le nove. O stessa dei tremerli, pietà ad una sorella. Pensate in quale stato e quanta strada feci. Ma fin sui tetti, o gente, attendono la stella. Son negromanti, magi persiani, egizi, greci. Il campanile scocca lentamente le dieci. O stessa di Cesarea. Un vecchio falegname. Albergarlo, sua moglie. Albergarli per niente. L'albergo è tutto pieno di cavalieri e dame. Non amo la miscela dell'alta e bassa gente. Il campanile scocca le undici lentamente. La neve, ecco una stella. Avrà posto per due. Che freddo. Siamo a sosta. Ma quanta neve, quanta. Un po' ci scalderanno quell'asino e quel bue. Maria già trascolora. Divinamente affranta. Il campanile scocca. La mezzanotte santa. È nato. Alleluia, alleluia. È nato il sovrano bambino. La notte che già fu Sibuia. Risplende d'un astro divino. Orsù, cornamuse. Piuggeie, suonate, squillate campane. Venite, pastori e massaie. O genti vicine e lontane. Non sete. Non molli. Ma come nei libri hanno detto. Da quattromill'anni i profeti. Un poco di paglia per letto. Per quattromill'anni s'attese quest'ora, su tutte le ore. È nato. È nato il Signore. È nato nel nostro paese. Risplende d'un astro divino. La notte, che già fu Sibuia. È nato il sovrano bambino. È nato. Alleluia. Alleluia.